Sentito la madre. Tu, che hai donato alito di vita, hai accolto il mio vagito come uscito dal tuo grembo e nel crescere c'è il suo cuore. Una carezza tua distendeva i solchi sulla fronte, come una vela al mento. Il tuo bacio, medicamento miracoloso per ogni mia ferita. Il tuo braccio, impenetrabile difesa alle offese del mondo. Coccola era il borbottio del sugo la domenica. Carezza, calda e muta, il tichettio di ferie che lavoravano per me. E l'ansia tua svaniva dallo sguardo sveglio e trepidante ad ogni mio ritorno. Madre, una porta sempre aperta del cuore, un rifugio caloroso che ti accoglie. Madre, tu, la famiglia che mi ha protetta. Tu, la luce che mi ha guidata verso i sentieri del giusto, senza vacillare in peccaminosi dubbi. E quando le bene del tempo hanno percosso la tua forza, tu, a denti stretti, ti sei attrappata alla vita e alla mia mano. Tu, madre, sei diventata figlia. Tu, che sei stata solida certezza, disarmata, mi hai letta tuo scudo. Tu, che sei stata nido generoso, paziente, hai accettato che ti ricoprissi con uno scialle per tenere caldi ricordi. Ora, le parole non dette rimangono sospese. Gli abbracci non dati sono lunghe in un tempo passato in cui tu eri madre e sei diventata figlia, in cui tu eri luce presente e ora sei stella che brilla altrua. Grazie. Grazie. Grazie.